Anche da qua la Buongiorno, buongiorno. Scusa. Buongiorno a tutti. No, per carità. Carissimo. Va bene. Se volete che saliamo così. Non si può andare subito alla piazzata. Ciao Luca. Ascolta, ma non si può andare subito alla piazzata. Signor Presidente. Buongiorno. Grazie al sindaco che ci ospita e al presidente della regione che ci onora di questa importante giornata. Per noi è un giorno di festa, un giorno di gioia per l'azienda Pugliese Veneto Italia, ma anche per Portogruaro e per tutto il portoguarese. Con quest'opera noi miglioriamo il nostro sistema di urgenza ed emergenza. Con questa nuovo elisoccorso che è costato 557.000 euro con fondi che ci ha messo a disposizione la Regione, noi siamo in grado di dare un servizio ottimale di collegamento non solo con il nostro territorio e, come ricordava Mauro, con le nostre coste, che nel periodo estivo ci sono milioni di turisti per fortuna, e quindi spesso le strade sono intasate e la presenza dell'elicottero diventa fondamentale, ma anche per il collegamento dell'ospedale di Portogruaro con gli ospedali hub, gli ospedali più importanti della nostra regione, quindi con l'Angelo di Mestre, con Treviso, con Padova. Voglio ringraziare anche soprattutto l'amministrazione comunale, perché questa opera entra in una serie di attività, di opere che
Dal 1997, primo forum di programma fatto tra azienda e il comune di Portogruaro, finalmente con un'attività molto pregnante negli ultimi anni, vedo l'assessore Villotta e lo ringrazio, siamo riusciti a concludere questo importante accordo che vede una riorganizzazione di tutti i servizi socio-sanitari qui a Portogruaro, nel portoghese, che vede nell'aeroporto la prima opera che siamo andati a realizzare in tempi record, addirittura con mesi di anticipo rispetto alle previsioni di gara, e seguirà poi con la realizzazione della nuova RSA di ospedali comunitari presso il vecchio ospedale, con l'ampliamento del centro di disturbo e comportamento alimentare e con lo spostamento del CERT del vecchio ospedale al nuovo sito. Quindi tutta una serie di opere che si sono rese necessarie sempre di più, ma che è stato possibile realizzare in questi, almeno a livello programmatorio, a concludere questo importantissimo accordo di programma in questi 3 anni, grazie alla collaborazione con questa amministrazione comunale. Io vi ringrazio per la presenza e passo la parola al sindaco Bertoncello per i saluti della città. Come sindaco in rappresentanza della città saluto il governatore Zaia, lo ringrazio per essere qui presente assieme a noi questa mattina. Siamo una città di confine all'interno della Venezia e che ha bisogno di una presenza sempre più forte della regione Veneto. L'opera che oggi noi inauguriamo è un'opera importante e che garantite, come ha detto la collega, la sicurezza di lavoro, anzi auspico che tutti i sindaci collaborino con la regione Veneto per raggiungere obiettivi che vediamo tutti. Grazie. Grazie, buongiorno a tutti. Funzionano gli ospedali ma non i microfoni. Però noi non ci fermiamo davanti a nulla, innanzitutto un ringraziamento al sindaco di Portogruaro, un ringraziamento al direttore generale e 2 brevissime riflessioni, che sono quelle di un disegno della sanità che noi stiamo portando avanti, che è una sanità per tutti, è una sanità che si rivolge a 5 milioni di abitanti, indifferentemente, e direi con un'attenzione a chi ha meno possibilità poi di alzare magari il telefono, di chiamare l'amico medico o trovare qualche scorciatoia per farsi fare magari qualche indagine in velocità. E la sfida resta sempre quella, di una sanità che noi vogliamo vicino al cittadino in un sistema non poco complesso, no? Perché giustamente ognuno guarda l'ospedale vicino a casa, guarda i servizi vicino a casa, però la sanità del Veneto per noi significa 75 ospedali, 94.000 dipendenti, 80 milioni di prestazioni erogate e 2 milioni di accessi al pronto soccorso. Io so che noi viviamo in un paese dove ci sono 60 milioni di commissari tecnici della nazionale, però è altrettanto vero che poi a me a volte capita di sentire delle soluzioni veramente acrobatiche rispetto ai problemi che abbiamo della sanità, ma magari mi vengono erogate anche da persone che non sono neanche in grado di gestire l'imbianchino nella spiancatura del salotto di casa, nelle pulizie primaverili, nel senso che la sanità è una macchina complessa. Prima cosa, io ringrazio gli operatori, i medici, gli infermieri, tutte le professioni sanitarie, gli amministrativi, perché se noi riusciamo a erogare 80 milioni di prestazioni all'anno e siamo i più bravi in Italia a curare i cittadini, e se qualcuno non è convinto, non può parlare per farsi la valigia e andare a farsi curare da qualche altra parte, lo dobbiamo a questi signori, lo dobbiamo a chi comunque con dedizione, in virtù di una motivazione personale, del fatto che comunque c'è un senso di squadra e di appartenenza, con non poche difficoltà, perché mi rendo conto che le difficoltà sono quotidiane nell'operare. Come potevo fare? Sì, grazie. Io vorrei fare delle discussioni anche al sindaco, ha detto praticamente che è felicissimo che sia qui e poi gli stava scappando anche una frase dopo le lezioni parliamo di ospedale. No, lui il sindaco faccio la battuta
Quindi ringrazio veramente il sindaco per l'ospitalità e devo anche dire, lo ringrazio a nome della regione per quello che poi riusciamo a fare nel territorio, perché comunque l'amministrazione regionale è parte integrante del progetto. Dicevo, ringrazio sapendo le difficoltà, che sono difficoltà a volte di programmazione, di risorse, di altro, però io guardo i dati. Abbiamo la spesa pro capite più bassa d'Italia, siamo l'unica regione che non applica l'addizionale IRPEF, il che vuol dire che non mettiamo le mani nelle tasche dei veneti per 200, quasi 200 milioni di euro all'anno, non applichiamo i ticket regionali. Quando sentite dire a qualche governatore taglierò i ticket, non parlo dei candidati, parlo delle regioni, tu puoi tagliare i ticket che metti te, quindi c'è qualcuno che dice tolgo i ticket ma che li ha messi lui prima, cioè da noi c'è il ticket governativo, poi si può anche ragionare sul ticket governativo, ma se tu lo vuoi togliere lo Stato ti dice giustamente dimmi da dove prendi le risorse se non mi dai più l'introito dei ticket. Ma non voglio dire questo, voglio dire che noi abbiamo raggiunto già un grande risultato e riguarda tutto il Veneto. L'ospedalizzazione, noi abbiamo puntato tantissimo sulla deospedalizzazione. L'ospedalizzazione media di un paziente a parità di patologia in Veneto è di 7 giorni, in giro per l'Italia arriva a 30 giorni, cioè sta 30 giorni nel letto in ospedale a differenza di 7 giorni dal Veneto. Qual è il futuro e cosa chiediamo ai nostri operatori? L'obiettivo è che l'ospedale del futuro, io lo dico spesso, a volte qualcuno si agita e dice guarda, cioè, il nostro concetto qual è? Che vicino a casa ci vuole un ospedale che sia una macchina da guerra. Se potessimo fare che in ogni paese si fa un centro trapianti di altissima all'avanguardia, noi lo faremmo. Però rischia anche, nonostante l'aver che sa, se fossimo anche gli Emirati Arabi, rischia anche di essere pericoloso, perché a quel punto i nostri medici che sono dei professionisti rischierebbero di avere una casistica talmente bassa nei trapianti che anche se avessimo una marea di soldi si troverebbero sempre con la difficoltà della casistica, di tutto quello che ne consegue. Cosa vi sto dicendo? L'ospedale del futuro è un ospedale senza letti. Se noi dovessimo immaginare la sanità del Veneto da qui che sono i prossimi 20 anni, sicuramente quelli che verranno dopo di noi si troveranno degli ospedali che saranno sempre ospedali con meno letti. Perché l'obiettivo qual è? È deospedalizzare, cioè far star poco il paziente in ospedale. Pensate alla banalità, un'ernia inguinale 30 anni fa ti faceva stare 7 giorni a letto immobile in ospedale, oggi ci stai 3-4 ore e poi vai a casa. Questa è la deospedalizzazione. Ma anche pensare che su questo fronte noi stiamo investendo sul fronte delle tecnologie per le professionalità. Avete visto ad esempio l'acquisto di quei 70 milioni di attrezzature che ci permette di dire che so che a Mestre c'è il robot di chirurgia e quindi per tutta la parte addominale, in particolar modo per la parte urologica, quindi che sono l'operazione della prostata con tutto quello che ne consegue in qualità post-operatoria, le breast unit, quindi cosa? Le unità senologiche dove la donna, a differenza delle altre regioni, lo dico alle signore che sono qui, la donna, a differenza delle altre regioni, viene presa in carico nel momento in cui ha una palpazione del nodulo sospetto. C'è un responsabile della sua pratica, perdonatemi la crudezza della spiegazione, ma redo l'idea e faccio veloce, viene seguita, farà la mammografia, farà l'eventuale agospirato, farà l'eventuale operazione, si farà la radioterapia magari anche intraoperatoria, andrà dal chirurgo plastico per la ricostruzione, se serve faremo anche il tatuaggio e alla fine del percorso possiamo dire cosa? Che in Veneto l'85% dei cancri al seno ha un esito positivo, cioè finisce con un'aspettativa di vita che è quello che ti curi. Questo lo si fa perché abbiamo dei professionisti che ci credono, un'organizzazione che stiamo mettendo a punto, che sarà sempre più puntuale su questi fronti. Vengo anch'io da un territorio di confine, io vado a correre, corro a piedi, adesso il mese non corro più a piedi ma corro da altre parti, però corro per i campi e dopo 2 chilometri mi ritrovo in Friuli, corro praticamente in Friuli. Vivo anch'io del tema del confine, so cosa significhi e è altrettanto vero che noi oggi il nostro piano sociosanitario è chiaro, cioè non si mettono in discussione i presidi ospedalieri, si punta alla loro invece al loro potenziamento e soprattutto alla loro specializzazione. Guardate, vi parlo del mio territorio, così c'è il mio territorio è un territorio che ha chiuso ospedali. E li ha chiusi in tempi non sospetti, 20 anni fa, 30 anni. In Veneto si sono chiusi da dopoguerra 40
se ne è accorto, ma si sono chiusi. Però cosa è accaduto? Ad esempio noi abbiamo due ospedali, uno vicino all'altro, Conegliano e Vittorio Veneto, sono a distanza di una quindicina di chilometri, un poco più, ma se tu pretendi di farti una visita all'otorino-laringoiatra a Conegliano, ti ridono in faccia, perché non esiste. Vai a Vittorio Veneto dove operiamo il 70% dei tumori alla faringe, che è un centro di riferimento di fatto nazionale. È la specializzazione che non interessa. Non cercate nella sanità la risposta generalista. Nell'ultimo miglio garantiamo la lungodegenza, garantiamo l'ospedale di comunità, garantiamo l'ospedale, ma se poi uno vuole, e le cure ormai a livello internazionale ce lo dimostrano, la cura specialistica di qualità, io spero che se c'è un maschio che deve operarsi di prostata preferisca fare 20 km di più andare da un medico, un chirurgo che fa solo prostate e che le fa con tutte le migliori tecnologie del mondo, piuttosto che pensare e pretendere che nei 75 ospedali del Veneto ognuno passi dalla prostata, insomma, faccia il giro del corpo sempre lo stesso bisturi. Io ve le banalizzo queste cose, però poi i risultati li si vedono in qualità della vita e li si vedono anche nella qualità delle cure. Età media del Veneto oggi dei maschietti 82 anni e 3 mesi. Se abbiamo questi risultati, visto che viviamo stressati, con un sacco di problemi, eccetera, vuol dire che qualcuno ci cura anche bene, no? Bene. E oggi questo intervento, diceva bene il direttore generale, va nella direzione di dare una risposta a un territorio che ha anche una grande responsabilità, oltre che per i cittadini, per quei quasi 32 milioni di presenze turistiche che noi facciamo nelle spiagge del Veneto. Allora, ho incontrato proprio Marco Micheli ieri mattina con tutta la sua squadra del turismo del Veneto e dicevamo una cosa, cioè uno quando vende la spiaggia del Veneto non è che può pensare di mettersi in concorrenza con Gerba in Tunisia o qualche altro posto, perché su alcuni fronti perdiamo, però ne abbiamo uno che è numero uno, la vacanza sicura. La vacanza sicura vuol dire che se ti viene un coccolone, c'è un'unghia incardita che ti fa male o ti capita qualcosa, noi siamo i numeri uno. Infatti dicevo anche a loro, varrebbe la pena ormai cominciare a metterci anche la croce rossa della sanità nei volantini dappertutto, perché siamo certificati, siamo in grado di dire ai turisti che quello è un turismo di qualità, perché chi è attento alla salute è quello che si assicura quando va in vacanza, è quello che sta attento alla qualità dell'albergo, eccetera. E penso che i nostri operatori, questo sia il minimo che stiamo facendo intervento anche su Jesolo, fra l'altro sul presidio di l'avete inaugurato forse? Penso senso del video che dice che fosse inaugurazione di campagna elettorale. Ma è candidato anche lui? Faccio anch'io. Cioè, quindi oggi noi siamo, come si dice? Abbiamo lasciato passare. No, a parte le battute, quindi anche il presidio di Jesolo e per tutto quello che riguarda un altro presidio importante di Jesolo fa, se non ricordo male, 6 milioni di presenze turistiche. E il Cavallino, Bibione, sulle spiagge del Veneto, adesso non vorrei dimenticarne qualcuna, la Crea Caorle, cioè ogni volta prima di scrivere ti sei dimenticato di... Però questa è la direzione, signori, è la direzione sulla quale vogliamo continuare a investire e penso che questa inaugurazione di oggi, questa cosa, cioè quest'opera fatta oggi sia uno degli elementi che compongono questo mosaico ideale che abbiamo in mente, ma che vedrete sempre più concretizzato. E grazie e buona giornata a tutti.